Ciao, sono Paola Foxa, oggi faremo un make-up sul segno del toro Un altro segno cornuto, complimenti! Allora, qui dice che il suo colore è il verde, ecco chi piace il verde Voi torini siete super leali, infatti siete pieni di amici Siete delle persone calme e pacifiche, ma se mi fanno arrabbiare Ehi, hai per caso visto la mia Nutella? Me lo sono mangiata Ora sono cavoli tuoi Godete di ottima salute, siete un po' taccagni E in amore siete troppo possessivi Amore, chi è questa che ti ha mandato il cuore? Amore, è mia madre Sì, ma solo io ci posso mandare i cuori E questo è il make-up del toro